anguria, pomodoro, carote, pollo, pesce, banana e formaggio, formaggio, molto bravo, dobbiamo tagliare un pezzo di formaggio insieme amore, melanzana, bravissimo, domani compro la melanzana, bravissimo, ti faccio vedere com'è una melanzana, molto bene, quello che cos'è amore, lo pesi? anguria, pomodoro, molto bene, bravo, e poi? cosa c'è dopo il pomodoro? ascolta, mi dai il pollo, mi lo dai? bravo, bravo, grazie, adesso te lo ridò, tieni, anguria, pomodoro, carote, pollo, perfetto, e dopo? mi dai la banana, Derek? e la passi la banana? grazie, adesso la mettiamo qua, dai la pesiamo, quant'è? bravo, molto molto bravo, perfetto, eccezionale, Derek, dai che ce la fai amore, a finire tutte le stelline, bravo, molto bene, bravo, bravo, anguria, anguria, pomodoro, carote, pollo, pesce, banana, e? mi dai il formaggio amore, passami il formaggio, vieni, senti qua, non so se c'era una stagione, dov'è il formaggio, Derek? mi passi il formaggio, amore, passami il formaggio, Derek, il formaggio, lo dai, bravissimo, formaggio, pesiamo, pesiamo, molto bene, quant'è il formaggio? non c'è scritto di numero? 2? che numero ha? esatto, il formaggio, modoro, carote, pollo, pesce, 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 banana, formaggio, cosa vuoi? biscotti? vieni, e questa? manca l'ultimo, questo che cos'è? uno o due? quanti? quanti vuoi? quanti? uno? due? due biscotti? e quella come si chiama, Derek? vieni, bravo, come si chiama? come si chiama quello lì? la melanzana? c'è due valutti, bravo. sei veramente eccezionale, visto? visto? esatto, esatto, anguria, pomodoro, carote, carote, pollo, pesce, pesce, banana, banana, formaggio, melanzana, bravissimo! ehi Derek, mi passi la melanzana! passami la melanzana! bravissimo! la pesiamo eh! perfetto! che bravo! perfetto, Derek! mi passi il pomodoro? sta tanto! grazie! bello! beh, pesa parecchio eh, sto pomodoro! ci sono qui! non ci sono qui! non ci sono qui! non mi stai mentre guarda pure! dimmi, Derek! è quasi finito, Derek! Grazie a tutti.